Il mio naso è un triangolo isoscele, le mie labbra son due stanche iperboli, i miei occhi due madi de mandorle e all'orecchio sinistro due ciondoli. Pochi denti comunque visibili, sotto il mento vibrisse sensibili, sulla zucca peluria rasabile, perché dentro che vuoto che fa. Non mi ritraggo, ma mi ritratto, poi mi ritrito, poi mi compatto, basta una foto con la faccia da matto ed ecco fatto. Abbiamo un altro spiritosone.